Alzati ti prego, alzati ti prego, qualcuno mi aiuti, alzati, alzati ti prego. Meglio separarci, io vado lì, ma scoglio a sud, Gatti, vado i sentieri da lato, tu torna indietro, no io seguo la strada, Gatti, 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 Grazie, bambina mia, grazie, il cielo sei salva, ti porto a casa, andiamo. Il pomo l'ha salito. Andrà tutto bene, tesoro, andrà tutto bene. Andrà tutto bene.